Argentina Niente è sicuro, niente è mai vero, lavoro tanto e amore sincero, forse un futuro quando crescete, tanti sudori e pane ne avrete, lontani parenti, la storia è persa, nella mente il tempo non passa, possono passare dieci o cento anni, la speranza, passare quel mare, pure i ragazzi devono trovare, Radici lontane e usanze nostrane, scorrono gli anni, la sorte è cambiata, morti nelle strade, desaparecidos, tanti, anche a Buenos Aires la bandiera è a mezz'asta, gridano le mamme, ma c'è poca speranza, quanti sono partiti, quanti sono rimasti, ma l'Argentina è nel cuore di tanti